inaugurale dell'Euro Formula 2018 dal circuito Due Estoril, gara 1 che parte con Felipe Drugovic dalla pole position, che deve guardarsi dalla rimonta degli alfieri di casa Carlin, con Cameron Daz che si porta in terza posizione, mentre Mateus Iorio deve fare attenzione al ritorno di Marcos Siebert. Il confronto fra i due con l'argentino che perde il podio virtuale. Sfila dunque la doppietta Carlin alle spalle del pilota di casa RP, mentre largo finisce Samaya, favorisce così il passaggio di Bent Biscal, rookie vincitore della Winter Series d'inverno, e il recupero di Danner dalle retrovie, anche lui pilota al debutto con il team Drivex. Una gara estremamente animata, quella dell'Euro Formula Open. Largo Florescu rischia di compromettere il fondo della sua vettura, il rumeno di casa Fortec riesce a riprendere comunque la coda degli avversari, ma poco dopo sarà autore di un'ulteriore uscita dove comprometterà irrimediabilmente il muso anteriore della sua Dallara F312, ponendo così fine alla sua gara. Continua la cavalcata trionfale di Drugovic, che vince dopo l'ultima gara del 2017 anche la prima gara del 2018 e si proietta in vetta alla classifica di campionato. 26 punti per lui, 25 della vittoria più 1 della pole position. Sul podio anche Mateus Iorio e Cameron Daz, che celebrano così il ritorno del team Carlin davanti a tutti. Gli applausi ovviamente del team RP Motorsport, che dopo Harrison Scott trova un altro campione.